L'Emilia Romagna ha il quarto posto in Italia per consumo di suolo, lo dice l'Osservatorio delle Economie e del Lavoro stilato dalla Ires CGL regionale su una elaborazione dell'ISPRA. Guardando alle singole province, lo scorso anno il consumo di suolo stimato risulta pari al 12,9% sulla superficie totale a Rimini, al 12,1% a Reggio Emilia, all'11,5% a Modena, al 10,2% a Ravenna e poi al 9,3% a Parma, seguono al 9% Piacenza e Bologna. Per quanto riguarda Forlì-Cesena troviamo una percentuale di 7,6% e 7,5% a Ferrara. Dai numeri emerge quindi come il consumo di suolo abbia raggiunto livelli rilevanti soprattutto nelle aree costiere Rimini e Ravenna e in quelle a maggiore concentrazione industriale Reggio Emilia e Modena. In ambito regionale sono due comuni costieri a registrare la più alta percentuale di consumo di suolo, Cattolica con il 60% e Riccione con il 49,3%. Anche le aree ad elevata pericolosità franosa o idraulica inoltre, dicono gli esperti, registrano livelli rilevanti di consumo di suolo. La Regione Emilia-Romagna, secondo il report, è anche la prima regione italiana per aree a rischio.